A teatro fra i magici luoghi della Basilicata. Tony Servillo legge Napoli. In scena il 30 giugno a Matera e il 3 luglio a Rossano di Vaglio Basilicata. Inizio spettacolo ore 21. Quest'estate vivi la Basilicata, vivi il teatro. Scopri tutti gli appuntamenti a Matera, Grumento Nova, Irsina, Monte Scaglioso, Maratea, Marina di Pisticci e Vaglio Basilicata su teatriunitidibasilicata.com.